frinire di cicale frinire di cicale nell'aria di mezzogiorno il cielo è terzo e la mente vola ad immagini lontane una cittadina di mare un marciapiede assolato che corre al lato della ferrovia intervallato dall'ombra dei platani primo pomeriggio e io che corro zampetto avanti e indietro con l'occhio ai binari in attesa del treno col ciuffo un'affascinante locomotiva sbuffante dietro a passi lenti mi seguono mia madre e mio zio si va al bar per un gelato vedo la spiaggia la sabbia sotto i piedi il mare tranquillo sembra immobile il vento fa sbolazzare le bandiere gli orli degli ombrelloni nel naso odore di solari sul viso la carezza calda del sole voglia forte di mare